sono loro, della veste. È stata un rancio, capito? Un rancio non ne tocca. Questo ci dà 4 su sacco. Ah, qua ce n'è. No, così pure. Già in piazza, scendere a Maronuta, difenderti un po' è facile, ti faccio circolare, no? A piazza c'è tutta chi le tavoline, di turiste. No, manco bisogna scendere a piedi, circolare a piedi. Sì, adesso sembra così, a sto orario dalla municipale dei 5 in poi, le ore da queste parti di circolazione. Ora tu mi sereno per fuori. Ora una cosa va bene. Ora si vede che bene, devono chiappare un po' di amici. Guarda già nei 4 giorni, già ci riuscite dentro. Sì, perché hanno chiede Reclamavano chi si chiamano sta bene. Reclamavano, lei che chiude. Già, giusto. Perché non è che parlo la tasse non le paghi. già, forza. È giusto. Giovannina sta basso. Non è lutte che questate, cioè così, ma c'è tutto a noi a così. Quando vai? Da giugno buona, Ora, fra poco si sono. Non si stazionati. facciamo che sarete. Ma stamattina il generalino le sarete, poi sarete state. Dinnole, 8.000 però. I sarete calare, a 4.000 e audacia. Sì, cosa sono? Non ma io no mi piace. Ci piace l'uomo. E lui fa pagare, no? Ma poi non resta più niente. Ma scusa, ci leva l'uomo e ci non ne ha. È un ricevore. Tu chi ci leva l'uomo? Sì, no, io dicevo, non ho detto cosa che tu levi l'uomo per spingere la pancia. E non sei niente, ma non di tutto, però. Non di mangiare. no, non è mangiare. Allora, scusa. Oh, no, tanto fatto. La prossima volta che la no, non è l'aria. Che io lo faccio non è